Voglio immortalare questo momento e d'ora in poi il simbolo di gioia l'Emilia Romagna sarà così. Io, con l'animo da bambina, che tengo in mano l'Emilia Romagna, non la lascio andare via, le colombe, simbolo della pace, il muro per costruire l'Emilia Romagna migliore e le spide, simbolo dell'Emilia Romagna. Siamo qui da Saulic, il capellone abbiamo fatto, abbiamo fatto le magliettine e le felte. Guardate che bello simbolo, gioia l'Emilia Romagna. Questa naturalmente sono io. Naturalmente il simbolo è un'idea di Damiano. Grazie Damiano, ho proprio centrato quello che volevo. Un po' di gioia. Un po' di gioia. Sì, sì. Vediamo, vediamo. Sì, poi comunque il rosso è bellissimo. L'arancione. È bello anche la scelta di fare l'arancione lì e il rosso là. Fa contrasto, l'arancione è come la spiglia. Il più bello, no, è bello perché poi riprende anche la spiglia. C'è stato proprio a Damiano, io gli avevo chiesto di fargli un logo. Io non avevo nessun'idea e gli ho detto fammi il logo per gioia Emilia Romagna. Gli l'ho detto con tua figlia. Gli ho detto uso... A lei non mi ha detto niente. Gli ho detto con tua figlia, uso un disegno murale di Bansky che è famosissimo e voglio modificare quello perché la ragazza mi piaceva. E poi piano piano una cosa segue l'altra abbiamo fatto quello. No, l'hai fatto te. Sì, va bene. L'hai fatto perché hai capito che cosa voglio io di Gioia Emilia Romagna. Sì, secondo me ti poteva piacere. Ecco, infatti mi è piaciuto tantissimo. Aveva fatto la bambina con i capelli corti ma noi ne li abbiamo allungati, vero Damiano? Sì, poi si capisce chi è la bambina. Sono io la bambina. Ecco, c'era un indovinello da fare. Sono io la bambina, evviva! Bellissimo! Ehi, siamo qua! Vieni qua, vieni qua, vieni qua. Vieni qua, vieni qua, lui è coloso. Vieni qua. Perché se no, se no non ce la fai gestire. Quando si asciuga, questo attacca come un fossanato, capito? Eh, la classe non è anzionata. Eh, vabbè, dai. Quanto che adesso deve cogliere le pollicine, spostati. Io devo vedere. No, a tavociare come c'è. Vieni qua. Vieni qua. Vieni qua, vieni qua, vieni qua. Vieni qua, vieni qua. Vieni qua, vieni qua, vieni qua. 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 Sento la nostalgia di un passato Ove la mamma mia ho lasciato Ove la mamma mia ho lasciato